Musica 30, destra 6, 30, sinistra 5, scivola, 5, scivola Dosso in destra 5, sinistra 3, scivola, 3, scivola, 50 Dosso dritto, sinistra 5, dosso dritto, sinistra 5, 30 Destra 5 in fondo, destra 5 Accenno sinistro, per destra 5 è stretto, destra 5 è stretto Sinistra 4 chiude 3, 4 chiude 3 Dosso dritto, dosso dritto, destra 6 Destra 6, 20 Destra 6 di nuovo, per dosso in destra 4 4, 30, sinistra 4 no, sinistra 4 no Destra 5, destra 5 per sinistra 4, dosso in sinistra 4 no, sinistra 4 no, 50 Sinistra 6, 2 tempi, 6, 2 tempi Per sinistra 5 laggiù in fondo, qui sinistra 5, 30 Sinistra 5 per destra 5, destra 5, sinistra 5 no, sinistra 5 no, 20 Dosso pieno 30, destra 5, 20 Destra 5, 20 Dosso in destra 6, 20 Destra 5 lungo, destra 5 lungo, qui 5 lungo, accenno sinistro 50 Accenno sinistro 50 Dosso in sinistra 5, 20 Sinistra 5, 20 Destra 5 no, per sinistra 4 chiude, 5 no, per sinistra 4 chiude, 50 Sinistra 4, sinistra 4 no, 4 no Per destra 6, 6, 30 vista, alla balla, sinistra 2 Per destra 3, sinistra 2 Ok, vai così, destra 3, apre, sinistra 4, per destra 4 scende Per sinistra 4, sinistra 4, occhio Sinistra 6, per destra 6, chicane, destra 6, chicane entra a sinistra Destra 2 gira, 2 gira, 20 Sinistra 5, sinistra 5, 20 Sinistra 4, per subito, sinistra 2 4, per subito, sinistra 2 Sinistra 5, sinistra 5, per destra 4, 4 Al muro destra 5, apre, 5 apre, 50 Alla chiesetta, sinistra 5, 30 5, 30, 5 Per destra 5 lungo, 5 lungo Per sinistra 3, 5 lungo Per sinistra 3, 100 3, 100 Cicane entra a sinistra, cicane entra a sinistra Entra a sinistra Sinistra 6, sinistra 6, 20, presa 20, destra 5 Destra 5, chiude Per subito, sinistra 4 Subito, sinistra 4 20 Sinistra 5, per destra 6 5, per destra 6 Alla chiesetta, destra 4, apre, 4 apre, 50 Sinistra 4, in fondo 4, chiude in 2 4, chiude in 2 Per tornante destro, tornante destro, 20 Vai così 20, destra 4, 4 4, per sinistra 5 Sinistra 5, per destra 3 Qui al rail Destra 3 Sinistra 4, 4 Per destra 5 Destra 5, 20 20 Alla casa, destra 6 Destra 6, per sinistra 4, apre 4, apre Destra 6, per sinistra 6 Destra 6, per sinistra 6 Per destra 6 Per destra 5 Destra 5, destra 6, 30 Cicane entra a sinistra Cicane entra a sinistra Destra 6, per sinistra 5 Sinistra 5, sinistra 5 20, dosso pieno Minca, sei volato Vai Sei volato Che numero, minca, quella cazzo di curva Porca vacca